Per rispondere alla domanda se per sciogliere il tessuto adiposo, il grasso già presente all'interno dell'organismo, sia necessario o meglio assumere garcinia o curcumina, vogliamo sottolineare questo aspetto fondamentale. Mentre sappiamo che la curcumina stimola la produzione di adipochine che svolgono un'azione, quindi dal tessuto adiposo, la liberazione di sostanze con funzione paralitica, che tendono a dire alle cellule vicine che è ora di sciogliere, di riprodurre attraverso la lipolisi acidi grassi che servono come fonte energetica, e quindi la curcumina ha un'azione importante sulla scioglimento del grasso già esistente, e quindi praticamente svolge una funzione di integratore per metabolizzare il grasso, e in questa funzione praticamente svolge anche una funzione importante contro l'infiammazione, ben sapendo che l'infiammazione cronica è legata praticamente all'accumulo del grasso, in particolar modo nel fegato, dove la curcumina svolge un'azione colagoga e coleretica, cioè stimola la colagoga, l'aumento della produzione della bile, e coleretica, reosso, scorrimento, la fuoriuscita della bile dal fegato verso l'intestino, favorendo proprio grazie alla bile una migliore consistenza delle feci e soprattutto l'eliminazione di sostanze tossiche come la bilirubina, ma soprattutto praticamente migliora anche la flora batterica praticamente intestinale, in quanto ripulisce le pareti dell'intestino dall'accumulo di secrezioni consistenti, secche, di materiale fecale che rimarrebbe aderente alle pareti. Quindi diciamo la curcumina ha un'azione importante sulla metabolizzazione dei grassi già esistenti, a differenza della garcinia, che invece diventa l'integratore ideale nei soggetti che assumono carboidrati, che quindi producono grassi endogeni. Praticamente perché? Perché la garcinia, grazie al contenuto in acido idrossicitrico, va ad agire sulla citratoliasi citoplasmatica, che è quell'enzima che va a dare vita alla sintesi, fa partire la sintesi degli acidi grassi a livello citoplasmatico negli epatociti, producendo quindi gli acidi grassi che poi formeranno i trigliceridi e poi formeranno a loro volta le VLDL, che diventeranno poi anche il colesterolo cattivo, oltre che l'aumento dei trigliceridi praticamente nel sangue, e quindi creando la dislipidemia. Quindi mentre la curcumina è ideale proprio nello scioglimento del grasso già esistente a livello corporeo, la garcinia impedisce la sintesi di nuovi acidi grassi e quindi di nuovo grasso. Quindi ambedue sono valide in un programma alimentare. In più la garcinia ha un vantaggio rispetto praticamente alla curcumina, quella di avere un'azione ancora non ben spiegata praticamente sull'induzione del senso di sazietà, riducendo lo stimolo della fame, in quanto stimola, con un meccanismo ancora non perfettamente chiaro, la produzione di serotonina, che è considerato l'ormone, il neurotrasmettitore della sazietà. Quindi noi consigliamo ambedue questi integratori, la garcinia prima dei pasti, almeno mezz'ora prima, e la curcumina in concomitanza con l'assunzione del pasto. Grazie per l'attenzione, spero di aver risposto.